Con due gol nel primo tempo e uno nella ripresa, il Prato ritrova la via della vittoria ed espugna lo stadio delle Terme di Bagni di Lucca. Non bene il Ghiviborgo di mister Fanani, che in virtù di questa sconfitta si allontana dalle zone alte della graduatoria. Partono subito forte gli ospiti, che prendono in mano il pallino del gioco e al 20° sono già in vantaggio. Ad aprire le marcature è Giampà, abilissimo a ribattere in rete una respinta di Signorini, che era riuscito a respingere la prima conclusione di Gentili. Il Ghivi prova a impostare una reazione, ma gli attacchi sono piuttosto sterili ed anzi il Prato mette in breve tempo il proprio sigillo sulla gara. Alla mezz'ora infatti, con i padroni di casa un po' sbilanciati alla ricerca del pari, Solinas va in contropiede e Fofanà concretizza l'azione portando il risultato sul 2-0. Si va così al riposo con un punteggio che rende la partita praticamente chiusa. La seconda frazione si apre con un'azione del Ghivi che ci prova al 3° minuto, conclusione di Solinas che passa alta sopra la traversa della porta difesa da Bagheria. Il sigillo del Prato arriva alla mezz'ora ed ancora in contropiede. Stavolta è il neo entrato Kouassi a smarcare Surraco, che segna e chiude il conto. Solo a tempo scaduto arriva invece il gol della bandiera per un Maidomo Ghiviborgo. Dopo una conclusione finita sulla traversa si crea una gran mischia nell'area dei lanieri e Marin è il più lesto a sfruttare l'occasione e a depositare in rete. Con questi 3 punti il Prato aggancia la testa della classifica, quota 19, in coabitazione con Caronnese, Sanremese e Casale. La graduatoria rimane comunque cortissima e il Ghivi con i suoi 15 punti può ancora ambire ad un posto al sole in questo campionato.